L'Egitto è un mercato che si sta proponendo con una crescita importante. L'America Latina sta crescendo. Sono magari mercati minori rispetto alle potenzialità che aveva o che ha la Cina, l'America del Nord, però hanno una caratteristica che secondo me è interessante per noi imprese. Apprezzano il prodotto italiano. Si cercano e si studiano alternative a Mogliano Veneto, dove in un giorno al Move Hotel si sono registrati ben 400 incontri B2B, ovvero azienda con azienda. L'obiettivo è aprirsi a nuovi mercati in una fase internazionale segnata da mille variabili, guerre e dazi su tutto. Da qui la tappa veneta degli Export Days, voluta da Anima, l'associazione di Confindustria che riunisce le realtà della meccanica di precisione, accanto alle Confindustrie territoriali, Venis Promex, Regione del Veneto, con Asso Camera Estero, ICE, SACE, Simest, una vera e propria task force con la presenza di 32 operatori stranieri suddivisi per continente. Del resto, per il Made in Italy non ci sono alternative all'internazionalizzazione e al supporto degli investimenti. Da Mogliano appello all'esecutivo italiano e all'Europa. Chiediamo una visione a lungo termine che possa supportare le imprese nelle sfide che si trovano ad affrontare, perché la sfida, diciamo, del contesto geopolitico è quella di oggi, ma non dimentichiamoci che sullo sfondo rimangono le grandi leve poi che sono sfide e opportunità per il futuro, che sono da un lato la digitalizzazione e dall'altro la sostenibilità.